Allora, amici bellini, l'arbitro che non fischiava e non voleva fischiare, dobbiamo parlare di questa amichevole. Senza indugio, cominciamo. No, ma veramente, perché siamo... Allora, io sto facendo adesso questa parte di video, la sto facendo a fine primo tempo, perché tengo il che fare, mo vediamo se devo fare 2 video, se riesco a... Non lo so, è complicato, però le cose importanti. Antonio Sarracino, benvenuto, forza Napoli sempre, ragazzi, azzurro fluido, da New York, eccetera, eccetera. Lasciate i like per la prima uscita stagionale per il Napoli, del Napoli, con il Napoli, per il Napoli. Vado di corsa, di fretta, madonna mia, ma già la maglietta sembra anche trasparibile, ma non è così. Reverse flash, il reverse flash non è che è lento, il reverse flash era pure veloce, ma ci sono dei giocatori che devono entrare in forma. Ovviamente mi riferisco al petagnone del primo tempo. Segnaliamo Di Lorenzo capitano, segnaliamo Di Lorenzo a destra e Zanoli centrale, segnaliamo che il Napoli la fa vedere su Facebook gratis, molto bene, molto bene. Segnaliamo anche che però non uno ma molti amici bellini più giovani mi hanno detto: vale, ma io Facebook non ce l'ho, Facebook ce l'ha mio nonno, ce l'ha mio zio, Facebook è per i vecchi, perché non la fanno su YouTube, su Instagram? Tempo al tempo, ci arriveranno, noi lo segnaliamo, lo metto anche qua così senza nome per rispetto della privacy. Premete pausa e leggete la perplessità giustissima di chi non è che è il tifoso, tu gliela devi dare, e siamo noi che dobbiamo porgere, quindi le grafiche con i nomi anche la metto qua. Poteva essere un'idea carina, ma è tutto sbagliato, perché Mario Rui è il cognome, per esempio, Alex Meret non è il nome, Giovanni D è un po' strano, quindi siamo cose strane, ma non sappiamo se è responsabilità del Napoli. Kvara dribbling! Allora, è chiaro, la Naune, non c'è bisogno di dirlo a me, ragazzi, l'avversario, eccetera, eccetera, però il pallone è pallone. Al di là della qualità dell'avversario, dell'entità dell'avversario, certi colpi tu o ce l'hai o non ce l'hai, anche se giochi contro di me. I dribbling che ha fatto Kvaratskhelia, diciamolo bene perché ognuno lo sta comunque dicendo a modo suo, anche dopo che lui ce l'ha detto come si chiama, Kvaratskhelia. Quei dribbling là non li hanno fatti Insigne, Politano, Lozano, Zielinski, Unas in tutto il campionato, comprese le amichevoli con la Naune l'anno scorso, rispetto a quanti ne ha fatti Kvara oggi. È straordinario, e io ho deciso che è un mostro. Poi si deve adattare, il campionato italiano sarà un'altra cosa, non c'è dubbio, ma questi colpi tu o ce l'hai o non ce li hai, anche se giochi contro il muratore del paesino vicino. Zanoli centrale, Amir a sinistra, quindi si adatta a Amir in questo caso. Il primo gol è proprio di Amir su assist di Kvaratskhelia, che fa un allungo, un dribbling, e Amir ribadisce sotto porta. Centrocampo fluido, parliamo ovviamente di un 4-3-3 oggi, con quest'idea di Spalletti dove vuole lasciare un pochino più di spazio di manovra a Zielinski, quindi Zielinski non agisce da sottopunta necessariamente, Lobo è vertice centrale, ma Zielinski ruota molto e Anghissà si deve adattare ai movimenti di Zielinski che cercano la posizione, quindi un centrocampo molto fluido. Questi tre ruotano continuamente, cosa non nuova, l'abbiamo vista anche l'anno scorso. Poi vedremo quando il Napoli, ovviamente il Napoli contro una squadra scarsa imposta il gioco e quindi sono liberi di fare. Contro una squadra più forte dovrai avere anche altre cose di fase difensiva. Dopodiché c'è il gol di Kvaratskhelia, il primo, Kvaratskhelia, mannaggia, si sbaglia pure alla fine, un colpo da biliardo, assist di Petagna dopo una percussione di Anghissà. Petagnone ovviamente in grande ritardo di condizione, ci vuole tempo per mettere quel fisico a disposizione del calcio giocato, e proprio non ce la fa, sta in affanno, si vede, non prendiamocela con lui, però anche quando entrerà in forma, ragazzi, più o meno Petagna questo è un uomo che pensa prima all'assist e poi al gol, e proprio non ce l'ha proprio di suo, ma va bene così, più o meno, tra virgolette. Gol di Anghissà su angolo di Zielinski, e mi piace che Anghissà esulta al gol, anche se è un amichevole, perché Anghissà è uno di quelli che si incazza anche quando sbaglia in amichevole, mi piace molto, quindi uno schema da calcio d'angolo dove lui un po' di mazzo anche, perché la schiaccia a terra e la palla fa prende una traiettoria imprendibile. Altro gol di Kvaratskhelia, questa volta, e continuo a dirlo male, questa volta un pallonetto straordinario di sinistro su assist di Anghissà. Signori, questo ce l'ha
ce l'ha, c'ha il dribbling, c'ha lo spunto, c'ha l'assist, c'ha la velocità, c'ha pure il fisico. Per me il Napoli ha fatto un acquisto di grande livello. Dopodiché c'è un palo di Lozano e un altro palo di Kvaratskhelia, che è un tiro a giro, ma è un tiro a giro forte, è un tiro a giro bello forte che va poi sul palo, non a foglia morta necessariamente. Segnaliamo un calcio di punizione che tira, siamo curiosi sui calci di punizione, c'era sulla palla Zielinski e Mario Rui, lo tira Mario Rui però sulla barriera. Zanoli molto nella partita, sta veramente facendo partita vera da centrale. Meret poca roba, un po' in giro per il campo. Di Lorenzo bene, Mario Rui bene, Amir bene, molto bene Lobot. Kanghissà sta cercando la sua posizione, attivo Lozano ma ancora non decisivo. Kvara mi piace assai, Petagna un po' in ritardo. Vediamo se riesco a vedere questo secondo tempo, se lo faccio così non lo so, vediamo un pochino come, perché la facciamo su YouTube pure la prossima volta. Io capisco, secondo me il Napoli si è venduto perché con gli sponsor, no? Magari se il Napoli su Facebook teniamo 4 milioni e dispari di cose, su YouTube quanti ne tenevi? 200.000, allora fallo su Facebook. Comunque deve crescere YouTube, perché se tu fai crescere YouTube fai più soldi rispetto a ma questi sono altri discorsi. Lasciate like. E quindi amici bellini, ce la posso fare rivoluzione nel secondo tempo. Io non lo so, mo che sto registrando siamo sull'8-0, potrei dover aggiornare giusto il titolo, ma insomma voi mi seguite così, insomma cambia tutto il Napoli. Continui, va in porta, Zanoli passa terzino destro, Di Lorenzo centrale con Costanzo, quindi al posto di Amir Rachmani, Mario Rui resta a sinistra, centrocampo a 2 con Demme e Gaetano, davanti vediamo Zerbin, Unas e Politano con Osimhen di punta. Il primo gol lo fa Zerbin del secondo tempo, un dribbling, Zerbin non velocissimo, cioè non mi sembra scattante e già pronto come era Kvara, però bene, si muove bene Zerbin, mi è sempre piaciuto per quelle poche volte che l'ho visto con il Napoli. Il dribbling a rientrare, poi colpo di biliardo sul secondo palo, un palo di Victor Osimhen, un palo di Politano, poi c'è il gol di Osi su assist di Demme molto mobile nel centrocampo 2 ma si spinge, e poi è un ass che deve cercare la posizione. Poi c'è il gol di Politano che non punta sempre, mi piace quando rientri sul tuo piede e poi tiri sul primo palo invece che sul secondo palo, e lo speaker dice gol di Adam, e la gente un ass, Politas, una Polità, invece era Politano. C'è stata un po' di confusione, dopodiché entra Zedatka al posto di Mario Rui e sfoggia il 31 di Gulam. Da lì lo guardi così ma dici ma chi è Zedatka? È proprio lui, ispira un autogol. Dopodiché esce Di Lorenzo, lascia la fascia da capitano a Diego Demme ed entra anche Ambrosino, che ho visto che c'è un pochino di tipo Calaiò, magari farà un sacco di gol proprio come Calaiò, c'è un po' di tic, va benissimo. E quindi con questo cambio vediamo Zerbin spostarsi a destra a tutta fascia, Zanoli Costanzo centrale e Zedatka terzino sinistro, che è un adattamento totale. Vediamo un momento, aspettate. Niente, Gaetano è andato sul fondo, ma niente da fare. Va bene, me lo dite voi se avrà segnato Ambrosino eccetera eccetera. Uscita positiva per il Napoli e una sgambatura, non serve a niente il risultato, 8, 9, 10, 40-0, 0-0 non cambierebbe nulla. L'importante è vedere che stiamo cercando di analizzare i due moduli, quindi 4-3-3 o 4-2-3-1 a seconda delle caratteristiche dei giocatori. Per me è già Kvara Show, ditemi quello che volete. Troppo presto, sicuramente troppo presto, ma le cose che ha fatto Kvaratskhelia, Zerbin contro gli stessi avversari ce le ha fatte vedere, un ass ce le ha fatte vedere, o si è innamorato del pallone e si è impappinato un ass? A me quello che ha fatto vedere Kvaratskhelia è sinceramente piaciuto. Da New York, Valerio Fluido è tutto, vado a fare il che fare, flash, veloce. Voi iscrivetevi al canale e lasciate like che vi siete dimenticati. Ciao, sono Saveria Solida. Se arriviamo a 15.000 iscritti su YouTube è una cosa di cortesia, ma secondo me dovreste seguirlo anche su Instagram, @ValerioFluido. Fa tutte queste cose cretine. Sei iscritto pure a TikTok. Prendi più, dai, basta, sei cringe. Quante cose.